Siamo al Castello di Cividale, c'è un incontro di Auxilia. Massimiliano Fanni Canelles, presidente di Auxilia. Chi c'è oggi al Castello di Cividale? È arrivato il nostro responsabile delle missioni nostre in Sri Lanka. Noi abbiamo dal periodo dello tsunami, quindi dal 2005, costituito una nostra sede in Sri Lanka di cui Anton è il responsabile, e con questa sede aiutiamo i bambini, sia gli orfani dello tsunami ma anche i bambini recuperati dal circuito militare, i bambini soldato dell'LTT, dei guerriglieri Tamil, delle Tigri Tamil, e poi aiutiamo tutti i bambini che purtroppo in Sri Lanka subiscono una violazione, un abuso sessuale frequentemente. Il presidente della Protection Human Child del sud-est asiatico, Arenda De Silva, in una pubblicazione riconosciuta ufficiale, identifica il 30% dei bambini dello Sri Lanka abusati sessualmente prima di arrivare ai 5 anni di età. Noi quindi per tutte queste situazioni le abbiamo conosciute e scoperte andando a lavorare per gli aiuti umanitari in occasione dello tsunami, quindi per cercare dei progetti di recupero per lo tsunami, e scopriamo invece che in Sri Lanka ci sono drammi ancora peggiori che cominciano quasi dai decenni, se non i secoli passati. Quindi costituiamo questa associazione in Sri Lanka, dove c'era già una base, quella di Anton, che è un'associazione che si chiama Koinonia, e Anton diventa il nostro referente e cominciamo a costruire scuole, asili con tutta una serie di progetti pedagogici e di recupero di questi bambini abusati sia psicologicamente che fisicamente. E c'è anche una persona che non è proprio di Cividale, si chiama Anton, ed ecco quella persona che sta leggendo adesso. Allora, si chiama Anton Stanislao, lui è il direttore della Koinonia, che è un'associazione onlus di volontariato che si occupa dei bambini con le specifiche necessità di tutti i tipi, dai bambini abusati a quelli che hanno avuto i problemi con lo tsunami e tutto quello che è successo in Sri Lanka. E come mai da queste parti? Che rapporto c'è con Auxilia? We want to know why are you here today and what is your connection to Auxilia? I came to know Max, who is presently the president of... Allora, io sono arrivata oggi prima di tutto per rivedere il mio grande amico Max, che è il presidente di Auxilia, il quale subito dopo il disastro dello tsunami nel 2004 è arrivato nel 2005 da noi in Sri Lanka per aiutarci. Come dicevo prima, io faccio parte del distretto di Batticaloa in Sri Lanka, il quale è stato maggiormente colpito durante il disastro dello Sri Lanka, e quando è arrivato Max nel 2005, Massimiliano Fanni Canelles, che è il presidente di Auxilia, quella volta come membro dello SPES, un'altra associazione di volontariato, è venuto per aiutarci a costruire due grandi strutture, e la sua visita è rimasta veramente negli annali della nostra città come una cosa molto molto importante. Adesso queste attività vengono svolte dall'associazione che è Auxilia Children. Di che cosa c'è bisogno da te, Anton, oltre ai soldi naturalmente? Which are the primary needs that you have, except of course money and finances? Except the money and the finances. Except the money and the finances, if somebody can help us in other ways, for example, if they can take the children and... Allora, di cosa potremmo avere bisogno oltre che dei finanziamenti? È una domanda secondo me molto importante, perché se voi pensiate, tutta la popolazione in questo preciso istante, soprattutto di questo distretto di Batticaloa, si trova, come si suol dire, sulla stessa barca, quindi tutti quanti hanno dei stessi problemi esistenziali, quindi è quasi impossibile pensare che delle famiglie di questa regione possano aiutare
supportare questi bambini con degli affidi o con degli aiuti sostanziali. Allora ecco perché io sono qua in questa regione a parlare e a cercare di scoprire quali sono delle possibilità che ci possano far sì che questi bambini vengano sostenuti a distanza, perché poi dobbiamo anche pensare che ci sono delle difficoltà, ad esempio, di portare questi bambini in questi paesi nostri europei, vostri europei, comunque, perché per tutta una serie di cose poi anche sradicarli dal loro territorio forse non è il massimo. Quindi alla fine penso che il meglio del meglio sarebbe cercare in qualche modo di supportarli a distanza e aiutarli, perché lì veramente la gente, soprattutto dopo queste tragedie sia di tsunami che della guerra civile, dopo 30 anni non ha veramente delle possibilità di aiutare tutti questi bambini in difficoltà. Io ringrazio Lidia per l'aiuto. So che Anton deve dire ancora qualcosa. Priorities, we are having three kinds of programs. Allora, noi in questo preciso istante abbiamo 3 priorità, 3 progetti in mente. La prima sono le scuole guidate dai preti e poi che vengono in qualche modo utilizzate per i bambini anche come attività dopo scuola per dei giochi, e qui parliamo dei bambini che sono in una fascia di età tra 4 e 14 anni. Il secondo programma sarebbe una specie di sponsorizzazione per dei bambini che vogliono proseguire nei studi e sono degli orfani, quindi rimasti senza i loro genitori. Questo è quindi il secondo. E il terzo, non meno importante, dove abbiamo veramente il bisogno di creare delle strutture, dei nuovi edifici, dove creare proprio dei centri di ascolto e di accoglienza per delle donne e dei bambini che in questi periodi hanno subito tantissimi abusi, e qui parliamo di abusi sia sessuali che gli abusi di tutti i tipi di violenze, gli abusi di guerra e tutto quanto. Quindi noi chiediamo per favore a della gente benevole che vuole fare delle donazioni di aiutarci in qualche modo a realizzare questi 3 progetti importanti. Io vi ringrazio tanto per l'ascolto e sono molto felice di essere qui. Thank you. Al castello di Cividale, Sri Lanka, Auxilia, Martina Saleni invece ci deve dire qualcosa di importante. Oltre a questa riunione c'è qualcosa in più, vero? Assolutamente c'è qualcosa in più. Il viaggio di Auxilia e di Massimiliano Fanni Canelles in Sri Lanka, che si svolgerà dal 12 al 20 ottobre del 2010 per portare avanti il progetto con Anton Stanislaus e Koinonia, verrà seguito dalla Little Duck, che è un'azienda di produzione televisiva romana. Faremo della missione di Massimiliano un docufilm attraverso cui racconteremo la situazione dello Sri Lanka oggi e negli ultimi anni, raccontata dal filo conduttore di Massimiliano, volontario italiano, che spiegherà quello che ha trovato 5 anni fa quando è stato per la prima volta in Sri Lanka e come ha portato avanti le attività umanitarie fino ad oggi.